abbiamo sottoscritto un accordo che si inserisce in una relazione sempre più forte e consolidata con Monfalcone. Noi, come gli addetti ai lavori sanno, il comitato di gestione siede di diritto il comune di Trieste, ma siede, perché l'abbiamo sempre fatto e ci teniamo molto al coinvolgimento, siede anche il sindaco del comune di Monfalcone, ed è chiaro però che tutta una serie di accordi che noi abbiamo in qualche modo già inserito nella relazione col comune di Trieste, perché sono previsti per legge, vanno invece sanciti da accordi più formali nei confronti di Monfalcone. Il progetto SmoothPort, che tra l'altro vede il coinvolgimento di Amburgo, di San Nazaire, di Livorno, quindi insomma di tutta una serie di realtà importanti. Amburgo, insomma, negli ultimi tempi è salito la ribalta anche qui a Trieste. Ecco, il progetto diventa un elemento fondamentale di questa relazione, che dà anche un indirizzo. L'indirizzo è quello della sostenibilità ambientale, su cui stiamo investendo tantissimo come authority e sulla quale c'è bisogno di una collaborazione fortissima con il contesto territoriale. Quindi l'accordo con il Comune è l'occasione giusta per continuare su questa strada e per rafforzare il rapporto. Io esprimo una grande soddisfazione perché questo protocollo che oggi abbiamo sottoscritto con il presidente D'Agostino fa sì che la nostra piccola portualità di Monfalcone, che però si sente parte di un sistema, venga premiata, perché il protocollo sottoscrive e definisce che insieme, grazie al progetto europeo che si chiama SmoothPort e che ha un obiettivo importante, quello della valorizzazione della portualità, però nell'ambito di una ridefinizione, di una valorizzazione anche ambientale, con un'ipotesi di miglioramento della capacità di essere efficienti nella logistica e di valorizzare appunto l'aspetto ambientale nella riduzione della CO2. Ecco, questa sinergia ci consentirà, assieme ai porti che sono coinvolti, attori nel nostro progetto, Amburgo, Livorno, il porto di San Nazaire, di essere fino al 2022 protagonisti assieme di questa crescita di cui noi siamo molto orgogliosi e anche fiduciosi.